nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen o santa paola guida e ispirazione delle figlie di maria santissima del giardino ti rivolgiamo il nostro cuore in preghiera riconoscendo la tua santità e il tuo impegno nella diffusione dell'educazione e dell'amore cristiano tu che hai dedicato la tua vita a servire i più piccoli e a formare le giovani generazioni guarda con affetto le nostre necessità e intercedi per noi di fronte al signore santa paola insegnaci a seguire il tuo esempio di carità umiltà e dedizione al servizio degli altri aiutaci a superare le sfide quotidiani con fede e speranza e donaci la forza di perseguire la verità e la giustizia intercedi santa paola affinché possiamo imparare dall'amore che hai riversato nei cuori di coloro che hai servito aiutaci a coltivare la compassione e la gentilezza specialmente verso coloro che sono più vulnerabili accogli la nostra preghiera e presentala al cuore misericordioso di gesù affinché possiamo vivere secondo i valori dell'amore cristiano che hai tanto amato e diffuso amen padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male amen ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen santa paola di san giuseppe calasanzio prega per noi Francesco santa paola di san giusto